Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo, o meglio, risponderemo alla domanda di una mia amicizia che mi ha fatto a riguardo quelle persone che erano sulla Luna ed erano strutturate di dove arrivano. Ma prima di iniziare questa micropillola, il vostro Marietto Veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di Ildegarda, il canale YouTube del vostro Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi social e vi ricordo che questa sera alle 21:30 sul canale YouTube di Legare ci sono le live Sibille interattive gratuite e al mercoledì le live con Marietto Veneziano alle 21 e al venerdì sempre il canale YouTube di Legarda alle 21:30 Sibille interattive gratuite. Bene, continuiamo a parlare un po' della nostra possibilità di dare circuiti gratuiti. Abbiamo anche il sito capitano.altervista.org. Qui sotto abbiamo il link per poterci accedere gratuitamente, dove potete scaricare fino a 20 ebook gratuiti con le spiegazioni di scusate, di circuiti radionici e quadranti radiostesici. Ne sono già stati scaricati qualcosa come 150.000. In più abbiamo 4 ebook di chirologia, lettura della mano semplice, chiaramente, no? Poi abbiamo una sezione shop per chi vuole acquistare qualcosa a livello professionale. Bene, partiamo un po' con questa pillola un po' indagatrice. Ai più attenti, se voi ci fate delle ricerche su Google, qualche anno fa la NASA ha mandato sulla Luna una bomba atomica. Cioè, proprio avete capito bene, magari qualcuno è giovane e magari non era ancora, tra virgolette, dentro la materia, ma qualche anno fa la NASA ha sparato dalla Terra un missile con dentro una bomba atomica per colpire la Luna. L'ha colpita e la scusa era di cercare l'acqua sulla Luna. E lo ripeto, la NASA ha mandato un missile con dentro una bomba atomica per cercare l'acqua sulla Luna, almeno ufficialmente era così. La colpita si è visto insomma l'esplosione, chi aveva i cannocchiali e la strumentazione giusta, e la cosa è finita lì ufficialmente. Nella realtà, chi viaggia in astrale, chi esce dal proprio corpo coscientemente, sa benissimo che sulla Luna ci sono già dei campi di concentramento da almeno 300 anni, no? E qui chiaramente chi è che c'è su? C'è su chiaramente quelli che in questa vita hanno un karma, capitani di industria, imperatori, re, i rocci, insomma chiamateli poi come volete, che chiaramente vengono presi quando rinascono e vengono portati su e insomma su io quando l'ho visto tremavo dalla paura. La fortuna mia è che era una situazione vibrazionale diversa dalla loro e chiaramente non mi hanno potuto prendere. La stessa cosa c'è in Siberia sottoterra, ma sull'Alpi è più difficile andarli a liberare, no? Questi sarmadi hanno proprio questa paura che qualcuno li liberi perché da queste energie di paura, di terrore, insomma, di dolore che fanno queste persone, questi esseri umani, ne traggono poi energia per la loro agricola, no? Personalmente, chiaramente, io ho visto queste persone ingabbiate e torturate i santi giorni, cioè. Poi l'ultima frontiera chiaramente è non la chirologia, è la crionica, ma questo è un altro discorso che ho visto nel passato, che mi hanno fatto vedere per il futuro, no? Quindi chi c'è su, sicuramente gli Stati Uniti hanno cercato di liberare perché hanno sparato un confetto atomico e quindi hanno cercato di far finire questa tribolazione. Se non ci credete, basta che andate a cercare su Google bomba atomica sulla Luna della NASA e vedrete che l'hanno sparato. Allora è chiaro che poi uno può pensare che sono andati a cercare quella bomba atomica all'acqua sulla Luna, però nella realtà chi è del settore sa benissimo che quello è stato un tentativo per poter chiudere questi campi di concentramento che sono sulla Luna. Perché non credo che qualcuno si prenda la briga di tirare una bomba atomica e spendere miliardi di dollari per trovare 4 gocce d'acqua sulla Luna. Poi abbiamo anche la Siberia. Sapete, nel passato parlavo col capitano di AP di Torino e parlavamo delle prigioni di Alcatraz, no? Sapete, c'erano i film nella mia età, no? Parlavano di Alcatraz. Mi ricordo che lui si metteva a piangere quando pensava a queste persone che erano state imprigionate, perché era una questione karmica, cioè praticamente queste persone che andavano lì era proprio il karma e gli aguzzini, le guardie carcerarie erano state persone che nella vita prima erano stati praticamente cacciati e uccisi o feriti da quelli che erano poi i loro carcerati, no?
mi ricorda che appunto lui era triste, io non capivo perché pensavo che le prigioni fossero i posti più sicuri, invece lui mi ha detto proprio che era una situazione veramente dura ad Alcatraz. Bene, cari amici, io penso di aver risposto a questa persona. Su ci sono solamente persone che il loro karma gli ha permesso di arrivare su. Ma visto che insomma ci sono dei gruppi misterici, ma è il gruppo misterico che sa che ai loro capi, i loro ex capi su là, cerca di tirarli giù come può, ma sono troppo deboli perché Sarmadi a livello militare sono avanti almeno 300 anni. Quindi loro viaggiano nel futuro, prendono le varie armi, le portano qui e quindi noi, i fax, internet, così l'abbiamo preso 300 anni dopo. Solo per dirvi, i cabalisti avevano 400 anni prima le lenti per gli occhiali, no? Per darvi una dimensione. Bene, grazie cari amici e alla prossima, ciao.